Hai ucciso i miei bambini, i miei nipoti, hai distrutto la mia famiglia, un prezzo irrisorio per ciò che hai fatto tu. Io non ho fatto nulla. Mi togliesti tutto. Cacciata di casa, privata della vita che mi spettava, lasciata con quel violento ubriacone qui al gelo. Volevo farti patire un dolore così atroce da farti capire che vita ho vissuto. La vita che tu mi hai imposto. Non ho alcuna colpa. Ce l'hai! E ti maledico perché lo neghi. Sei qui per uccidermi. Fai pure. Sarà la tua unica gentilezza. Non posso toglierti il dolore, ma tu puoi. ora non hai più nulla! Non ho mai pianto ai miei cari. Ho provato a renderti onore, custodendo ricordi preziosi. Ma lei li consuma. Anche ora. Non mi resta più nulla. no. Hai compiuto la tua missione. Hai onorato la tua famiglia. Hai reso loro giustizia. Ora puoi trovare la pace. Questa via non porta alla pace. E dove porta? non lo so. Devo continuare a percorrerla per scoprirlo. Non andare via. Devo. Ma sarò con te quando avrai bisogno. no! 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 Grazie.